Buonasera a tutti, io sono Valentina Vendrame, la presidente dell'Associazione Artiglio. Grazie per essere qui in questa bellissima location, con questo bel contesto dell'ex convento San Francesco. Oggi abbiamo una bellissima serata attraverso l'industria aerospaziale con ospiti del settore di una certa rilevanza. Se vedete abbiamo accanto anche due sculture del nostro artista Simon Del Grillo, quindi rappresentano due mondi, quindi fanno da contorno e danno valore aggiunto all'evento. Quindi ringraziamo Simon Del Grillo, ringraziamo Vive TV che ci sta facendo la ripresa e salutiamo tutte le persone in diretta. Vorrei innanzitutto chiamare con me, quindi ringraziare l'amministrazione di Conegliano con il consigliere comunale Paolo Manzalini che porta i saluti del nostro sindaco. Grazie, buonasera a tutti. Per me è un piacere e un onore rappresentare l'amministrazione comunale di Conegliano. Vi porto i saluti del sindaco Fabio Chies che voleva essere presente ma non si sentiva molto bene, quindi anche prima a metà riunione ci ha abbandonati. L'assessore Sardi sta arrivando, ha trovato qualche problema di traffico, magari gli chiederemo dopo di fare due parole. Allora, io sono molto soddisfatto di aver contribuito in piccola parte all'organizzazione di questa serata, perché non tanto perché sono amico di Ale, ci conosciamo da quando eravamo ragazzi dal liceo, ma perché crediamo che l'industria aerospaziale possa essere un'opportunità per il nostro territorio, perché sappiamo che ci sono molte aziende che già operano in questo segmento. Sappiamo che l'industria aerospaziale e tutto quello che riguarda lo spazio è già presente nella vita di tutti i giorni e noi dobbiamo far sì, come amministrazione, di far sì che questa conoscenza sia alla portata più di tutti. Oltretutto, mi anticipo, abbiamo avuto un colloquio informale prima col professor Cugno e con Alessandro perché c'è in programma in futuro a Conegliano di istituire un ITS e quindi cercheremo di fare una serie di incontri, un incontro dedicato specificamente all'ITS per creare la consapevolezza sia per i manager che avranno la possibilità di attingere a dei talenti in zona, sia perché le famiglie e la popolazione del territorio si renda conto che ci sono delle opportunità di lavoro per i propri figli che ancora non si riescono a vedere. Detto questo è arrivata Cristina, quindi approfitto anche di lasciare la parola a lei, vi auguro una buona serata, vi auguro chi ha fatto un po' di strada di trovarsi bene a Conegliano, di passare una bella serata e ci aspettiamo molto da voi perché è un onore per noi ospitare certe eccellenze e quindi ci auguriamo di portarci a casa qualcosa. Cristina, prego. Buonasera a tutti. Non voglio aggiungere altro rispetto a quanto ha già detto il nostro consigliere Paolo Manzalini, ma mi piace sottolineare appunto l'importanza di questo settore dell'industria che avrà sicuramente, che adesso ha molto riscontro, diciamo, anche nell'opinione pubblica se ne comincia a parlare, si comincia a capire che esiste. Ma quello che è importante è che esiste anche nelle nostre zone, mi diceva il dottor Sandino che vi sono alcune realtà industriali che già partecipano in modo attivo a questo settore. Sarà sempre più importante, non sto qui a dire quanto il sistema mondiale sta in qualche modo cambiando e quindi l'importanza di questo settore sta venendo veramente alla luce. L'amministrazione è vicina a tutte le attività e a tutte le attività che vogliono sviluppare la conoscenza, soprattutto la conoscenza per tutti i cittadini e anche un futuro importante per la nostra zona. Grazie a tutti. Grazie mille. Allora, adesso diamo la parola ad Alessandro Sanini, poi dirò anche, e dopo lasciamo a Giorgio Di Ieri di continuare la serata. Vi ringrazio per essere qui. Volevo fare un saluto particolare al professor Benvenuti, illustre emerito professore dell'Università di Padova, nonché era stato commissario di ASI,
con cui ci siamo sentiti l'altro giorno su LinkedIn parlando di una cosa peraltro un po' folle. Mi fa piacere averlo qui con noi in questo allegro gruppo di spaziali. Passo la parola al nostro moderatore Giorgio Aldighieri, che è consigliere del ministro Ursu, quindi del MIMIT, e così possiamo partire. Grazie Alessandro, grazie ai presenti, buonasera, benvenuti intanto a Conegliano, che non è il mio paese, però ribadiamo il benvenuto. E quando Alessandro mi ha chiesto di moderare questo incontro, è stato figlio di un incontro precedente che abbiamo fatto pubblicamente a Verona. Era un incontro un po' più informale, diciamo, perché oggi chiaramente parliamo di finanza e quindi io posso inventare poco o nulla, mentre quando si parla di spazio nel senso tecnologico del termine riesco anche a svoltare meglio, diciamo. Oggi cercherò di essere molto preciso perché come MIMIT abbiamo, il nostro ministro in prima persona ha spinto molto per avere la prima legge dello spazio in Europa. Nel mondo credo ci sia poco o nulla, noi siamo stati fra i primi ed è stata una grande lungimiranza. Poi poca gente qui in Italia, ahimè, nel resto del mondo lo sa che siamo la terza potenza spaziale nel mondo. Siamo stati terzi ad andare nello spazio, siamo una delle potenze più importanti. C'è un grande fermento a livello industriale in Italia, purtroppo lo notiamo noi, ma lo sappiamo bene da sempre, c'è molta frammentazione. Il nostro paese è un paese nel quale ci sono tante idee, ma vengono poco messe a sistema. E credo di questo hanno parlato anche i nostri autori abbastanza, della necessità di mettere a sistema tutte queste meravigliose aziende che stanno nascendo, perché è chiaro che l'Italia difficilmente potrà andare da sola sulla Luna o su Marte, però può essere uno dei protagonisti di queste esperienze, così come dei satelliti, mentre lì riusciamo, poi ci dirà il nostro amico Cugno su satelliti e razzi che volano, quindi chiederò a lui, anzi comincio direttamente da Tercugno, che per chi non lo sapesse, ma penso sia raro non saperlo, però è praticamente lo spazio fatto persona per l'Italia. Quindi merita un applauso doppio perché è veramente un grande orgoglio del nostro paese. Allora, Walter, decidiamo il tuo continuo, non facciamo come in TV che si danno del lei dopo, in realtà. Ci vuoi raccontare un attimo com'è la situazione spazio in questo momento dal tuo punto di vista? Tu vieni da Thales Alenia, che è uno dei gruppi più grossi in Italia e in Europa. Una realtà importantissima che arriva da un'altra realtà italiana precedente che sempre si occupava di spazio, quindi Walter è la persona secondo me più indicata per dirci da dove arriviamo e dove siamo arrivati, dopodiché ci svilupperemo sul come fare da oggi in poi per poter sostenere anche dal punto di vista finanziario e economico questa importantissima sfida mondiale verso lo spazio. Grazie, buonasera a tutti. Prima di tutto un saluto particolare al professor Benvenuti, con cui abbiamo condiviso anni e anni di questi percorsi, no? La situazione dello spazio era fino a qualche tempo fa, direi abbastanza molto positiva e molto chiara. Oggi è tutt'altro che positiva, dal mio punto di vista tutt'altro che chiara, visto quello che sta succedendo, non solo per effetto dei conflitti che chiaramente dirottano l'interesse più dalla scienza, dall'esplorazione più verso aspetti della difesa, dove lo spazio ha comunque un ruolo fondamentale, però anche un ruolo fondamentale per tutti noi l'esplorazione, la scienza e l'utilizzo dello spazio per il benessere di tutti e non solo per gli aspetti della difesa. Quindi oggi sia a livello industriale che a livello di politiche è assolutamente una situazione, spero di transizione, ma in cui si stanno ripensando le strategie, sia come visione di dove andare. Quindi sappiamo che in questi giorni alcuni direttori dell'ESA sono in NASA per capire dove si sta andando con la missione lunare e non solo. Tanto per inciso, la NASA ha rotto tutti i grandi
partnership che aveva con l'Europa sui programmi fondamentali sia per Marte che per la Luna, e non solo, e non è la prima volta che succede, ma comunque in questi ultimi periodi in maniera netta, quindi si stanno discutendo, ma sappiamo anche che c'è tutto un ripensamento degli assetti industriali delle aziende spaziali. I grandi gruppi, Leonardo che è il nostro azionista di Thales Space, io provengo da Finmeccanica, quindi non è che Airbus e Thales, che sono i tre grandi diciamo, possessori di tutte delle gran parte delle attività spaziali in Europa, stanno cercando di negoziando per mettere a fattor comune una grande azienda delle attività spaziali dei tre gruppi. Può essere positivo, tutti dicono di sì, si potrebbe discutere sulla cosa e soprattutto discutere quanto gli interessi italiani sono difesi o rimangono rafforzati da questo discorso. Come hai detto giustamente te, siamo una delle potenze mondiali, ma non è che è un dono divino. E non lo rimani per sempre, non lo devi rimani per lavorare sempre, per ci rimanere. vogliono dei sostegni politici, ci vogliono delle politiche che sostengono, come è successo negli anni, che hanno permesso anche all'interno di alleanze internazionali che la parte italiana e le aziende italiane di crescere. L'Italia è una delle poche nazioni al mondo che ha la capacità dal punto di vista accademico, dal punto di vista industriale, di coprire tutta la filiera dello spazio. Abbiamo tutte le tecnologie, non solo nella grande azienda, ma soprattutto attraverso centinaia di piccole e medie imprese che hanno investito e hanno di cui qualcuno è qua, ecco, il mio amico Marino è qua, il ragazzo lì, e quindi va difeso a tutti i costi questa capacità e va fatta continuare a far crescere, perché nella mia esperienza di molti anni nello spazio ho visto che non sempre queste alleanze rischiano di diventare un freno alla crescita della parte nazionale, dove comunque l'impegno politico bene o male c'è sempre stato per sostenere. Quindi è una situazione molto complessa in questo momento, richiede idee chiare, richiede una visione che hanno delle persone che questa visione la sanno portare avanti e difendere in tutti i contesti che prima ho menzionato. Certo, sì, difatti prima parlavo al volo, diciamo, della legge nazionale per lo spazio, ed è uno dei passi di cui tu stai poi parlando, perché questo tipo di azioni diventano propedeutiche per espandere questo concetto di organizzazione e di coesione tra le aziende, il mercato e la capacità europea, perché noi parliamo sempre d'Italia giustamente perché noi siamo italiani, però siamo in un contesto europeo, quindi anche queste operazioni che c'è chi ama e chi meno, diciamo, di fusioni, sono tutte indirizzate a questo lavoro di creare un'industria europea che poi dovrebbe passare in una difesa europea. Insomma, poi sappiamo che ci sono tante discussioni sulla capacità di creare una vera comunità europea e non più una comunità solo burocratica che si preoccupa di decidere se dobbiamo usare le graffette a destra o a sinistra, ma non si preoccupa dei grandi problemi internazionali dei quali poi effettivamente abbiamo bisogno di occuparci. Quindi aggiungo aggiungi AAA. Ottima introduzione, però a questo punto qui porto l'oggetto della discussione di contorno più strettamente a cosa vuol dire volare alto, perché diciamo è stato il motivatore di venire qui. Se noi non finanziamo queste piccole e medie imprese, probabilmente avremo qualche piccolo problema per vari motivi. Di fatto le piccole e medie imprese sono tante, i sistemi integrator sono pochi e dovremmo cominciare a migliorare l'ecosistema, perché nel libro parliamo apertamente di capitale reticolare, quindi è un qualcosa che è molto frammentato. A questo punto bisogna
partire a pensare di finanziare, o meglio investire, perché finanziare è diverso dall'investire. Questo è un po' l'incipit di quello che abbiamo pensato quando abbiamo cominciato a valutare volare alto. Sì, ci saremmo arrivati comunque. Diciamo che probabilmente sei nato in fretta. Effettivamente era quello che poi anticipavo prima, tutto questo sistema va coeso e va finanziato, come dice bene Alessandro, perché a un certo punto bisogna anche finanziare queste iniziative ed è lo scopo per cui, ritorno a quello che stavo dicendo, la legge italiana sta adesso traslando su un sistema europeo tramite la Commissione europea. C'è il deputato italiano veneto, peraltro l'onorevole Donazzan, che si sta occupando di questo per creare una legge europea. Tutto questo serve per poi arrivare a quello che dice Alessandro, cioè avere un sistema coeso che possa essere finanziato, supportato. La frammentazione non aiuta. Adesso vado al professor Billi, che è professore all'Università della Sapienza di Roma, e a lui chiedo la sua versione dei fatti. Grazie intanto. Allora, io sono un economista territoriale e mi sono sempre occupato di sistemi produttivi. Poi per una serie di motivi negli ultimi anni sono anche un po' entrato, infatti c'è un capitoletto qui dentro fatto con gli amici dell'Istituto Tagliacarne, che è il centro studi delle Camere di Commercio, sulle filiere, no? Ora, su questo mi pare chiaro che su un settore strategico e soprattutto che dipende in modo significativo, come ci ha detto Walter Pugno, da un investimento pubblico, noi abbiamo un settore in cui di fatto la stragrande maggioranza della domanda è una domanda pubblica, cioè questo dipende da scelte di carattere politico, strategico, istituzionale, chiamiamolo come vogliamo. Però in realtà la parte produttiva è una parte prettamente privata, dove ci sono sì dei grandi operatori di natura pubblica, ci sono sempre stati, ma questi operatori, come diceva Alessandro, sono degli integratori, dei sistemi integrator. Però l'attività di ricerca e sviluppo, cioè il posizionamento sulla frontiera, cioè rendere queste imprese innovative sulla frontiera della tecnologia, ciascuna impresa lo fa da solo, si autofinanzia la ricerca e sviluppo, altrimenti da questo, diciamo, mondo protetto, da questa filiera protetta viene espulso. In questo, mentre c'è un governo e un indirizzo sui system integrator, questa è maggiormente in un momento di grande confusione geopolitica anche nel rapporto tra l'Europa e il nostro gli Stati Uniti. In questo quest'altro pezzo del mondo produttivo non può essere lasciato da solo, né ci può essere la delega solo al sistema integrator, cioè hai quei 2 o 3 grandi operatori che poi fanno, anche perché queste imprese lavorano per quelli. E in molti altri casi, questo è un tema rilevante, potrebbero lavorare in altre filiere, in altri paesi, in altri settori, però un po' gli è inibito, perché ci troviamo in un settore, come si dice in economia, captive, non è un settore di mercato vero, e poi ritorno sull'elemento, perché non è che possiamo immaginare che questo è un settore di mercato puro, perché nessuno di noi costruisce, lancia e fa, o non c'è una grande impresa che commissiona, cioè il lancio. C'è una realtà anche qui che sta evolvendo, perché la tecnologia, ma poi lascio ad altri, questo lo consente, di creare tutto un sistema di micro e piccoli satelliti. No, quindi ci si può muovere non più sul grande cabotaggio, oggi è diventato tecnologicamente possibile ed economicamente interessante anche il
medio-piccolo cabotaggio. Usiamo questa parola che è del mondo della navigazione, però credo, no, se non che è efficace, cioè rende l'idea. Allora però questo pezzo di mondo non è che si può sviluppare senza quel vincolo iniziale di stare dentro un assetto di fornitura dei grandi sistemi integrato e di scelte strategiche politiche, tanto più in un momento in cui la guerra è diffusa vicino e non riusciamo manco a capirci, a trovare un'onda, diciamo, una lunghezza d'onda di sintonia con i nostri principali alleati, cioè con gli americani. Quindi effettivamente questo sistema di piccole aziende è disorientato. Da un lato, e questo nella lunga tradizione italiana, e in questo il Veneto è sicuramente un elemento di eccellenza, ci sono tanti che capiscono che c'è un'opportunità per lo sviluppo di questo segmento, no? Medio-piccolo, no? Dall'altra parte però sono preoccupati, devono fare investimenti in una situazione in cui la rischiosità sistemica è cresciuta a livelli inimmaginabili. Io credo che nessuno di noi, cioè, ha vissuto, tolto, cioè, l'elemento della seconda guerra mondiale, una situazione di tale confusione che c'è di assetto geopolitico del mondo, e quindi bisogna trovare una modalità per dargli un senso. È un'ottima idea la legge sullo spazio. Dall'altra parte dobbiamo considerare che queste imprese, così come molte imprese italiane, pagano una tassa implicita che è un tasso di finanziamento, un tasso di interesse superiore alle loro competitor francesi o tedeschi. Perché è vero che il sistema è europeo, però è vero che va pure un po' ripartito in un sistema un po' di equità la subfornitura, cioè il grande progetto europeo deve essere un'occasione di crescita anche per i sistemi produttivi nazionali, e in questo forse noi e i francesi siamo quelli più. Diciamoci anche che i francesi in questo, oltre ad essere, ve lo dico nel senso positivo, un po' aggressivi, hanno una grande forza storicamente, cioè sono estremamente ordinati. C'è una indicazione e viene attuata e gestita a tutti i livelli produttivi e, aggiungo io, territoriali, perché poi è importante anche il livello territoriale, tant'è che le singole regioni, i distretti sono territorialmente diffusi. Noi su questo siamo molto meno ordinati, non nello spazio, in qualunque tipo di filiera, perché siamo un paese che ha una livello di entropia più elevata. Quindi in questo c'è una grande, e concludo, c'è una grande opportunità per questo che la tecnologia consente, di sostegno di questo sistema che può aiutare e rendere il grande sistema integrator ancora più competitivo. Il tema non è che noi possiamo delegare solo all'azienda pubblica di gestire questo processo. Qui c'è un ruolo fondamentale della politica, e dico con la P maiuscola, a tutti i livelli, perché sono scelte che non sono solo di allocazione delle risorse economiche, ma tengono anche a questioni di carattere militare, territoriale. Cioè, c'è il tema di ci muoviamo come Occidente in un mondo o ci muoviamo come sottosistemi. Credo che la confusione è grande, e se è grande per noi, per un'impresa che deve decidere di investire, di esporsi, quindi di assumersi un rischio aggiuntivo, capisco quelli che stanno nel loro perimetro in una filiera abbastanza assicurata, con un tasso di crescita molto lento, però diciamo i numeri a colori, dice ma mi conviene farli, se io campo anche facendo i numeri in bianco e nero, sto nel mio, ho il mio sistema e non vado oltre. Però questo non credo che sia positivo complessivamente, per il sistema italiano. Grazie al professor Bille che ci ha chiarito molto la situazione attuale, e io farei parlare uno che ci è riuscito
riesce a fare, si tocca, è riuscito a fare impresa, a farla crescere, cresce giorno per giorno, con molta attenzione, con molta intelligenza nella gestione, che è la cosa fondamentale, saper controllare la gestione e seguirla passo a passo. Si sta espandendo, sta aumentando i settori di interesse della sua azienda, e quindi lascio a Marino Moro di Noveca, che è segnalata come una delle migliori aziende nascenti, diciamo, anche se è un po' che siete nati, però del settore dello spazio, raccontarci come loro sono riusciti e qual è il punto di vista di una piccola, che sta diventando media e sicuramente grande azienda dello spazio italiano. Grazie a tutti, buonasera a tutti. E ringrazio anche dell'invito Leonella e Alessandro, che hanno fatto un ottimo libro, ve lo consiglio di prendere perché è assolutamente tecnico, però dà un'ottima idea di come dovrebbe essere un po' strutturata un'azienda. Grazie Giorgio dell'introduzione, però un po' troppo buono sinceramente. Io rappresento un'azienda che è ancora piccola. Come ogni startup, quello che ho appreso negli anni, e sono diversi, francamente, perché questa è la mia settima di azienda, come ogni startup, la prima domanda che si fa il team, non l'amministratore delegato, il team, è che cosa voglio fare e che cosa vorrei fare da grande. Ho avuto il piacere anche nella mia carriera di fare il direttore di un incubatore di startup, ne ho viste tante, soprattutto sull'ambiente medicale, biomedicale, software. E ho avuto anche la fortuna di conoscere diversi territori in giro per il mondo e capire un po' le mentalità degli altri per declinarle poi nel nostro paese. Quindi in qualche modo vi sto dicendo il perché un'azienda che si occupa di aerospazio, piccolina, che è nata proprio piccolina, riesce a fare qualcosa. Allora, innanzitutto la secret sauce è questa. Innanzitutto bisogna essere decisamente molto umili, molto tranquilli, molto determinati, però umili. È una cosa importante perché nel settore delle start-up ci sono tanti fenomeni che pensano di avere l'idea giusta e di spaccare il mondo, ma in realtà poi declinarla appunto nel day by day e nei risultati economici non è così banale. E ci si appiglia tante volte a io ho un'idea fantastica, io ho delle tecnologie che svilupperò, ma mi occorrono soldi, si entra nel loop dei bandi, si entra nel loop di un contesto che magari Alessandro vuole approfondire un po'. Cerco il prossimo bando, cerco il prossimo finanziamento, magari cerco il prossimo private equity, in Italia non c'è Alessandro tra un po', e il prossimo fondo, qualcun altro, e poi si arriva a non governare più l'azienda, perché l'azienda è diventata complessa, mentre una startup deve essere tutto tranne che complessa. Quindi che cosa fa una startup? Una startup che fa nel primo anno, mi ricordo il primo anno facevamo 254.000 euro, quello del bilancio del primo anno, quest'anno abbiamo chiuso a un poco oltre i 3 milioni, nel 2026 siamo ancora fortemente in crescita, l'azienda ha una manciata di anni, 6 anni. La prima cosa è trovare un settore che accolga questa gente, quindi questo team, e gli permetta di lavorare. Lo abbiamo trovato in Thales Alenia Space e l'abbiamo trovato anche in un'altra azienda grande italiana che ci ha permesso di fare un challenge molto importante, un impianto fluidico per un impianto di test per motori a razzo che è il più grande che abbiamo in Italia, ma tolto il TLR in Germania credo che sia uno dei più grandi in Europa, che si chiama SPTF, Space Propulsion Test Facility, ed è stato progettato da 5 persone, con me presente, io non sono un ingegnere, quindi avevamo 4 ingegneri e altre persone che hanno potuto fare questo impianto qui, ed è stata una cosa molto importante. Da lì buona la prima, quindi con il commissioning effettuato e la prova del motore
risultata positiva. Da lì l'azienda ha cominciato a macinare anno dopo anno con la progettazione di tutti gli impianti di test che sono presenti in Italia. Questa sarebbe stata una trappola, perché lavorare solo con il territorio italiano ci permette di essere nella nostra comfort zone, ma un'azienda che vuole crescere, e qui posso allacciarmi a uno dei primi 2 titoli, ci sono 2 titoli su questo libro, uno è molto importante, quindi un'azienda che vuole volare alto non può pensare di essere costantemente nella propria comfort zone. E quindi abbiamo cominciato a lavorare con l'estero. In questo momento Noveca lavora in Europa, lavora con ovviamente l'Italia, la Francia, la Germania, la Spagna, e abbiamo forti relazioni con il nord dell'Europa per base di lancio. Sempre facendo impianti di test per la prova di motori a razzo. Questo è il primo core business, quello che si dice in tecnico, e è la nostra prima linea di business, quella che ci ha dato il fatturato, quella che ci fa pagare le bollette, gli stipendi, ci fa crescere. In questo momento l'organico di Noveca è di 13 persone, in aumento, quest'anno sarà un buon aumento, e abbiamo un indotto di un'altra quarantina di persone, perché da progettisti siamo passati a Prime e poi a General Contractor, quindi noi diamo l'impianto finito. La seconda linea di business, che è nata in America, in Virginia, è stata la progettazione di impianti di lancio su basi di lancio NASA a Wallow Island, quindi su una base NASA, e poi ci siamo spostati in Guyana francese e in questo momento stiamo operando anche in Italia. Quindi la seconda linea di business è diventata strutture di lancio. La cosa che non c'è in Europa e che non esiste in Europa e che è assolutamente caldeggiata e voluta dal nostro paese e dalle nostre istituzioni è che queste basi di lancio diventano modulari e trasportabili. La terza linea di business, cominciata un anno fa, invece riguarda componenti di volo, grazie a Thales Alenia Space, e ci auguriamo che il primo prodotto di volo sia positivo e pronto con la compliance spazio entro breve tempo. È chiaro che dopo questa evoluzione così veloce, ma caratterizzata dal fatto di trovare una nicchia nel mercato, è chiaro che l'azienda si trasformerà, diventerà più grande, diventerà un'altra azienda, o forse ci saranno 2 Noveca, 3 Noveca, una per ogni business line, e tutto ciò ovviamente avrà un progresso misurato, calcolato, controllato nella gestione, nel momento in cui possa essere il momento giusto e quindi possa interessare, anche con l'introduzione di finanza, di capitale, da parte di private, eccetera, eccetera. Di formule ce ne sono diverse e ognuno nella sua vita sceglie quella che è più consona. Il secondo titolo invece è sostenere la crescita dell'industria spaziale italiana, ed è l'oggetto di questo libro, che mi spiega decisamente bene. Grazie Marino. Adesso devo passare alla domanda agli autori, però siccome prima mi è sfuggito, ma avevo appena arrivato un messaggio che me lo ha ricordato, devo leggere il saluto del Presidente della Regione, Alberto Stefani, me lo consente? Prego, Visto che si è raccomandato. Sapete che abbiamo un nuovo Presidente che peraltro ha avvocato a sé lo spazio, quindi sarà lui che si occuperà di spazio, un ragazzo giovane, molto bravo, e ci dà buona speranza per il futuro dell'industria spaziale veneta, direi. Allora, salto i convenevoli. Desidero affittare queste righe e il mio saluto a me, e agli autori e a tutti gli ospiti presenti. Il tema affrontato in questa pubblicazione è di estrema attualità. L'aerospazio rappresenta oggi un comparto in forte espansione internazionale, rilevante anche per l'economia del nostro territorio. La scommessa del Veneto è chiara: integrare industria, artigianato d'alto profilo e ricerca per consolidare un ecosistema dell'innovazione che
che proietti la nostra manifattura nel futuro del mercato aerospaziale europeo. Il Veneto è infatti la terza regione italiana di questa filiera per la sua capacità di innovazione e di attrazione di investimenti. La Space Economy non è solo un fattore produttivo, ma un modello di collaborazione che vede interagire enti pubblici, università, centri di ricerca e centinaia di realtà che concorrono allo sviluppo di tecnologie di frontiera. Questo ambito rappresenta quindi una promessa concreta di sviluppo economico e occupazionale. Continuare a investire in tali competenze significa garantire al Veneto un posto in prima fila nelle sfide globali del futuro. Certo che l'incontro offrirà spunti preziosi, rivolgo un augurio proficuo di lavoro e rinnovo i cordiali saluti. Alberto Stefani, Presidente della Regione. Ora, fatta la pausa istituzionale, andiamo ai nostri autori. Io vorrei partire non solo perché è donna, ma perché ci siamo tutti innamorati in un precedente della sua professoressa, della sua capacità di raccontare cose difficili in modo molto semplice e molto comprensibile. Quindi io partirei subito dalle domande, professoressa. Ma certo. Le mi permetta, ho messo scritte perché volevo dire meno sciocchezze possibili nel settore. Allora, quali strutture finanziarie concrete possono rendere attrattivo per investitori istituzionali un settore con cicli lunghi e rischio tecnologico elevato, come è lo spazio? Perché sappiamo che sarà ben lunga. Ha utilizzato ChatGPT. Sì, per scrivere. Ok, buonasera a tutti, buonasera e grazie per la partecipazione. Io ringrazio tutti i nostri relatori e tutti i presenti, davvero, tanto per cominciare. Devo dire che Giorgio è partito con le domande difficili, dicendo anche che io le so spiegare bene, cioè questa è la cosa, capite? Adesso io se non riesco a spiegarvi con chiarezza, sostanzialmente deludo tutto l'uditorio, perché è ovvio che finisce così, e soprattutto faccio una figuraccia perché sono stata presentata in una maniera non coerente. Quindi io mi ritrovo a dover essere chiara su una cosa che è vero che è difficile, ma siccome per essere chiara talvolta la cosa migliore è minimamente contestualizzare ciò di cui stiamo parlando, risponderò chiaramente, cioè proverò a dare una risposta alla domanda difficilissima che mi ha fatto Giorgia. Ma prima consentitemi giusto di inquadrare il tema. Ovviamente arrivo alla risposta finanziaria, o almeno provo a dare una delle possibili risposte finanziarie, ma per arrivarci io ho bisogno di focalizzare la mia e la vostra attenzione su alcune parole che sono state già dette stasera. Una di queste parole, lasciatemi dire, è rischio. Un'altra di queste parole è crescita. Un'altra di queste parole è filiera. Queste sono parole importantissime per arrivare a rispondere alla domanda che mi è stata fatta. Rischio perché? Prima di tutto perché quando si vuole andare in mezzo alle stelle, diciamo così, anche se adesso Walter Cugno mi tira la bottiglietta dietro perché noi non ci siamo ancora arrivati là in cima, Alfa Centauri è ancora un po' lontanina, giusto per citarne una che abbiamo sentito tutti anche nei film. Fondamentalmente dobbiamo prima di tutto ragionare sul fatto che stiamo facendo qualcosa di rischioso. Perché questo è importante in termini di domanda che mi ha fatto Giorgio? Perché anche prima si è detto, ma per le aziende italiane costa caro finanziarsi. Questa è stata una cosa che abbiamo detto, è stata detta già in questa sala poco fa, e all'estero costa meno. Va bene, prima di tutto stiamo affrontando un settore che è molto rischioso. E voi dovete, per capire, secondo me non è che dovete, ma il consiglio che vi posso dare è il seguente: se uno vuole capire veramente qualcosa, portalo nel facile, portalo in te, in quello che devi decidere tu, nella tua vita tutte le volte. Ma ciascuno di noi preferisce, ammesso di poterlo fare, prestare il proprio denaro a qualcuno che è in grado di restituirtelo, o qualcuno che non sai se te lo restituirà. Dov'è che ti senti più tranquillo? Mettiamola così, è un modo molto semplice di vedere le cose. Da chi è che ti faresti pagare di più? Da qualcuno che, oddio, ma quello sicuramente o quasi sicuramente i soldi indietro non me li dà, e allora almeno mi porto a casa l'interesse, faccio schizzare alle stelle quello che gli chiedo, qualcosa recupero, prima che fallisce porto a casa i soldi.
Voi mi direte, oddio che ragionamento orrendo. Ecco, le banche ragionano così, tutte le banche. Perché Basilea 2, accordo internazionale a 150 e rotti paesi, le obbliga a farlo, se volete una giustificazione istituzionale. Se no, perché hanno paura di rischiare, mettiamolo in questi termini. Le aziende italiane sono potenti in termini tecnologici, molte volte sono piccole. Siamo in un paese che già di suo è più rischioso di un paese con un'industria molto più grande, in termini anche di numeri delle singole imprese quanto sono grandi. Quindi è ovvio che è un sistema finanziario, il nostro, che si espone a pagare dei prezzi più alti. Questo è il succo. Spostiamoci su un attimo sul settore spazio. Settore, come vi dicevo, parola importantissima, il rischio. Ma quanto è rischioso fare un investimento che magari, voi pensate anche a quel pazzo, se volete, definitelo come vi pare, di Elon Musk. Ma quante volte gli bastò? Al di là del fatto che paghi veramente lui, ossia la NASA a pagare sotto sotto e lui paga l'ultimo di tasca sua. Non vogliamo adesso qui dare una definizione, un giudizio su quello che fa. Ma capite quante volte gli bastò? Questo vuol dire rischiare. Questo rischio in qualche modo ha un prezzo se lo portiamo nella mia materia che è finanza. Qualcuno deve pagare questo prezzo. Sostanzialmente la base di cui perché ci costa così tanto investire nello spazio, perché ha delle aziende bellissime, tra l'altro poderose, ma quelle che ho visto qua in Veneto ne ho studiate tante, anche nel libro ce ne sono riportate alcune, di cui ho analizzato un po' anche il bilancio per capire qualcosa dei numeri, ma prima dei numeri capiamo cosa fai. Fai qualcosa di rischioso. Fai qualcosa che quindi ha bisogno anche di più di un tentativo per vedere se va bene. Più di un tentativo vuol dire avere i soldi di fare più di un tentativo, sempre per farla semplice. Ora io ve la sto raccontando con parole molto povere. Non mi interessa venire qua a farvi la lezione di finanza, cosa me ne importa? Non ve ne importa niente neanche a voi di sentirlo. Ma la realtà è quella. Se uno rischia molto ed ha bisogno di tanti soldi per fare tanti tentativi, ognuno dei quali costa tanto, è chiaro che un'azienda molto piccola fa fatica ad affrontare questo costo. La morale è che poi fa fatica anche a crescere, se vogliamo. E questo sto rispondendo solo all'aspetto della domanda, come siamo messi finanziariamente. Siamo messi con tante aziende, ma l'abbiamo detto prima, quanti dipendenti ha Noec? 13. Ecco, non sono 13.000, non sono 130, è piccola questa azienda. Questa azienda è chiaro che vista da una banca, che tra l'altro io l'ho studiata abbastanza benino, non la lasciamo perdere, perché ho voluto vederci un pochettino da vicino in quell'azienda, mi interessava comprendere, punto, non mi interessava investirci, mi interessava comprendere. Ne abbiamo parlato con Marino diverse volte, abbiamo fatto delle considerazioni sull'azienda. Ma se quella è la media delle dimensioni delle aziende che lavorano nello spazio d'Italia, le nostre PMI hanno, se va bene, 15 dipendenti. Ma secondo voi vanno in banca e ottengono un tasso di interesse conveniente? Questa già è la prima risposta alla domanda. Sono piccole, sono rischiose, non fanno così tanti soldi, perché per fare tanti soldi bisogna investire molto, non bisogna essere finanziati, bisogna investire, una differenza fondamentale. Capisco che magari lì per lì ti scappi la differenza, ma è poderosa. La differenza è avere un progetto o essere finanziati per fare qualcosa, vada come vada, che sia sensato o meno. Questo è. Quindi avere un'idea buona in cui investire, quando il rischio è così caro, vuol dire anche, se sei piccolino, affrontare dei costi di finanziamento elevati. Questo scoraggia l'impresa, scoraggia la banca, scoraggia la crescita, che è l'altra parola di cui vi ho detto, ne abbiamo sentito parlare, le parole sono importanti. Qualcuno diceva le parole sono pietre, non andiamo a ripescare letterature strane, comunque a noi non strane, però le parole contano per capire ciò di cui stiamo parlando. In questo caso la parola crescita deve essere sostenuta anche da tutti questi aspetti e noi abbiamo bisogno di una finanza adeguata se parliamo della materia finanziaria. Se finiamo il contesto, l'altra parola importantissima è filiera. Queste non sono aziende, ognuna delle quali fa il suo e non sono inserite in un contesto. Lo spazio è una filiera di vari settori che lavorano insieme, si integrano tra loro. Capite in quale senso si parla anche di potenziale per il territorio? Non c'è solo quello, adesso Walter Cugno mi tira veramente la bottiglietta, che fa il satellite, grande o piccolo. C'è anche chi fa tutto ciò che ci sta intorno a questo satellite per farlo volare, per renderlo utile,
per renderlo utile a chi? A una domanda governativa, a una domanda privata, c'è anche quella. C'è finalmente anche una domanda privata, lasciatemi dire, non solo di difesa, non solo istituzionale, se vogliamo dirla in tanti modi, ma il senso è quello. Quindi abbiamo un insieme di settori che lavorano insieme e che tutti quanti hanno a che vedere con lo spazio. Ora, quando parlerà il mio coautore, vi parlerà di private equity, vi parlerà di una possibile risposta finanziaria. E molti diranno, vabbè, ma c'è il famosissimo venture capital, perché ci sono tante start-up. Sì, ma cominciano a non essere più tanto start-up e si hanno già quasi un decennio di storia. Lasciatemi dire che cominciano ad essere un pochettino più grandicelle, almeno come età. E allora ci vuole qualcuno che si renda conto. L'azienda Novaeca nasce in questo senso, nasce non molti anni fa, ma noi abbiamo nello spazio in Italia, vi faccio solo un paio di nomi, aziende che sono nate, la fabbrica Dallara, qualcuno l'ha sentita, fa automotive, ha 10 anni la Dallara di vita, no, ma più vecchiotta, non va bene per il venture capital che ti finanzia con dei soldi, ti compra, diciamo così, una parte della proprietà, si direbbe equity in finanza, no, lasciatemi andare nei dettagli, nelle parole tecniche, chi se ne frega, investi in una quota, diciamo, azionaria, un pezzo di proprietà dell'azienda, purché sia molto giovane. Ma la Dallara non ha 6-7 anni, la Dallara è vecchia, non va bene per quel tipo di investitore. Un investitore che invece finanzia più una crescita, un'espansione, anche se ha una natura simile rispetto a questo decantato venture capital, verosimilmente può fare qualcosa di più a livello finanziario. Ma allora entriamo nel campo di un private equity di cui tra pochissimo il coautore Alessandro Sannini vi illuminerà ampiamente. Io vi posso dire che dalle parole 3 su cui mi sono soffermata, rischio, crescita e filiera, abbiamo davanti il perché in un territorio questo mondo conta così tanto. Ma perché il Veneto gliene deve importare qualcosa dello spazio? Perché può creare lavoro, può creare ricchezza, può creare rilevanza territoriale, qualcosa che già avete, siete una delle regioni più importanti del territorio italiano, ma lo siete anche nello spazio. Studiandoci, creando ulteriori opportunità di lavoro, c'è molto da fare per i giovani, per i meno giovani, per chi ha voglia di rischiare, per chi ha voglia di cimentarsi. Questa è la cosa più importante, creare all'interno anche della regione le basi per lo sviluppo efficiente di una filiera che può solo creare valore, lo può creare a livello pubblico, ne parlavamo prima, anche Walter Cugno ci raccontava, quando ho fatto una lezione in università, è venuto con me in Bocconi a insegnare in una lezione, Walter, gli studenti mi hanno chiesto, siccome non ne sapevano molto di spazio, ma chi è Walter Cugno? E io ho dovuto trovare una risposta che li soddisfacesse. Ho detto è Wikipedia dello spazio italiano, punto. Non ho detto molto altro, non siamo stata neanche presa, non lo so, perché può non sembrare particolarmente, non lo so, lusinghiera, invece io mi sono resa conto che quel libro lui l'ha letto per primo. Lui in 2 giorni me l'ha rimandato dicendo Leonella, no, guarda che questa azienda negli anni 50 non faceva questa cosa qui, perché io lo so, ma non perché negli anni 50 già ci lavoravo, adesso non esageriamo, però lo so perché so la storia dello spazio, in molte di queste aziende ci ho lavorato, quindi ha una conoscenza, diciamo, infinita di quello che è successo in Italia, di quello che è successo non solo in Italia, e queste sono tutte le cose. La morale è un territorio che investe nello spazio, un territorio già produttivo come questo, può avvalersi moltissimo della possibilità di guadagnare ancora di più spazio competitivo, spazio strategico in Italia e anche fuori dai confini italiani. E da ultimo, per concludere una inquadratura di risposta alla domanda che mi ha fatto Giorgio, ma la finanza cosa può fare? La finanza può fare tanto, la finanza, io la insegno, mi sento sempre a chiedere, ma la tua materia è buona o cattiva? Perché se uno pensa alla finanza, pensa alla televisione, pensa al gruppo di Wall Street, dice oddio, quella materia fa schifo, quella materia uccide le persone, esattamente come il nucleare, però ci fai la risonanza magnetica a cui serve l'agendo, ci fai la bomba con cui li ammazzi. Questa è la finanza, è uno strumento potente, sì, che se lo usi male fa del male. Se lo usi bene, se cerchi di trovare il giusto tipo di finanziamento, non solo pubblico, ma anche privato, in modo da incentivare quello che veramente è la risposta a una domanda che esiste, ampia, privata e pubblica nel mondo spazio, allora puoi far crescere imprese in modo sano, puoi far crescere un territorio in modo sano, gli puoi dare competitività, strategia
Questo alla fine è quello che può fare la finanza per questo ambiente, per l'ambiente spazio, e io penso anche per questa regione. Io non sono veneta, lo sentite tutti dal mio accento, palesemente non sono veneta, non sono cresciuta qua, però studiando finanza, studiando questo mondo, ho studiato anche un po' il distretto veneto. Quindi è un distretto che merita, è un distretto che ha bisogno sicuramente, come tutti gli altri 13 distretti dello spazio italiano, cioè c'è veramente in tutta la penisola, di conoscere, di comprendere i limiti legati a una frammentazione estrema che noi abbiamo in tutto il nostro capitalismo. La letteratura lo definisce capitalismo reticolare, a rete. Ma come sono le maglie di questa rete? Sono collegate bene o sono collegate male? Perché poi è lì che dobbiamo andare a vedere se ci sono dei punti di eccellenza o se ci sono dei punti di debolezza. Usiamola la finanza, usiamola per creare un finanziamento che metta insieme esigenze pubbliche e potenzialità private. Io la risposta generale che posso dare è questa, se no finisco in una veramente terribile, tediosa lezioncina di finanza che... Intanto ti ringrazio, perché mi hai dimostrato ancora una volta di avere quella grande capacità di spiegare cose molto complesse con una semplicità impressionante. Perché ho visto che tutti ti ascoltavano con attenzione, dall'inizio alla fine. E che vuol dire che capivano, perché sennò quando non capisci, perché dopo un po' cominci a guardare l'orologio, e questa cosa qui direi che dovrebbe renderci orgogliosi, perché abbiamo delle persone che hanno una capacità anche nelle nostre università che non è conosciuta esternamente, che dimostrano la grandezza dell'Italia. Io lavoro per il Made in Italy, quindi direi che anche la nostra professoressa Gori è un bellissimo esempio di Made in Italy, della grande cultura del nostro paese. Grazie Giorgio, mi stai facendo diventare rossa, dai. Io dico, guarda, io ho il brutto difetto che dico sempre quello che penso, però uso la diplomazia perché per mestiere la devo usare, però diciamo che in questo caso non uso diplomazia, dico ciò che penso. Posso farti una piccola domanda in aggiunta, brevissima la risposta. Benissimo tutto quello che hai detto, lo abbiamo capito perfettamente. È chiaro che è difficile diventare attrattivi in un settore come questo, in questo momento, salvo che non gli racconti di Elon Musk, della Luna, di Marte, che poi sono le ragioni per cui molto probabilmente Musk parla di Marte, della Luna e di tutte queste cose, perché dice è un settore che fa sognare, il sogno porta all'investimento, l'investitore è attratto e poi paga invece la pratica, cioè il lavoro di tutti i giorni, perché è lì che dobbiamo arrivare. Andare sulla Luna serve teoricamente, fare i satelliti che controllano il mondo serve molto di più, certo. Però è molto meno fashion, fa molto meno Disney parlare dei satelliti che girano intorno al mondo, parlare della Luna ovviamente scatena altre cose. Cosa può fare lo Stato assieme al privato per finanziare il sistema industriale senza farlo diventare un sistema, prima parlavamo di una zona d'Italia come il professor Billy, non la nomino, un sistema che non è al sud, un sistema che vive alimentato esclusivamente dallo Stato e quindi ha un interesse relativo ad ottenere il risultato, perché il suo risultato è quello di ottenere il finanziamento e mettere assieme il finanziamento privato che deve necessariamente portare a un risultato economico. Come li metti assieme come interesse in questo momento? È chiaro che un domani, quando le cose saranno sviluppate, sarà molto più semplice, e adesso? Però bisogna arrivarci a quel domani in cui le cose saranno più sviluppate, questo è il punto. Se non mettiamo insieme le basi giuste a quel domani in cui le cose stanno più sviluppate non ci arriviamo, potremmo tanto per cominciare a dire che c'è questa base da cui partire. Ci sono tante cose e poche al tempo stesso che veramente lo Stato può fare. Una è sinceramente incentivare anche la nascita di, diciamo, fondi istituzionali che raccolgano capitali e vadano a selezionare le migliori imprese. Può aiutare, lo Stato può facilitare il sorgere di questi contenitori di denaro. Uno lo sta creando il nostro dottor Sannini, ci sta provando, ci si sta ammazzando, questa è la verità, lasciatevelo dire com'è, perché sta veramente facendo una fatica enorme e abnorme per riuscire a portare a casa il risultato che serve al Paese. Non è che serve solo a lui, serve al Paese. È difficilissimo. Il Paese lo aiuta, punto di domanda, con alcune cose
La risposta sembra sì, il Paese sembra aver bisogno, aver capito di aver bisogno di questo, anche a livello politico. E allora voi mi direte, cosa gli fa? Un bello sconto fiscale? No, scordatevelo. No, può creare un sostrato, può creare un ambiente in cui può essere più semplice cercare di avvicinare gli investitori, può provarci, ci riesce meglio lui. Comunque, ad ogni modo questa è una cosa che si può fare, si possono fare leggi che incentivino la raccolta di capitali, che incentivino anche le banche ad avvicinarsi alle avversari dell'impresa. Questo è tutto un qualcosa che lo Stato può fare. Può finanziare congiuntamente con i privati, il famoso sistema di partenariato pubblico-privato, in cui anche vi è un trasferimento della prima parola che vi ho detto, il rischio. Il rischio in capo a chi deve restare? In capo allo Stato. O nel momento in cui andiamo a gestire queste imprese è veramente chi le fa le cose che deve comunque affrontare il rischio operativo, il rischio di fare. Ma perché chi sa fare è Marino, non sa fare lo Stato. Chi sa fare è lui con la sua azienda, per dirne una che ci abbiamo qua davanti. Un altro che sa fare è Walter Cugno, ce l'abbiamo di qua. E lo Stato può anche essere facilitante, ma poi a progettare la stazione spaziale c'è lui, non c'è lo Stato. Questo è quello che voglio dire, a capire quali satelliti servono, come devono essere fatti, c'è lui. Lo Stato può aiutarlo, può cercare di fare in modo che lui raccolga facilmente il denaro che serve, può facilitare la crescita delle imprese. Lo Stato può mettere giù anche un sistema di leggi, che ci sta provando, con molti limiti, ancora la legge spazio che abbiamo è la prima, che si prova a fare anche a livello internazionale, come si diceva poco fa, non è perfetta. Anche a livello assicurativo non è perfetta, è troppo costosa ancora per le piccole imprese, però è un primo passo. Poi la gestione deve essere affidata a chi sa gestire, lasciamo fare a chi sa fare. Lui sa fare, loro devono affrontare, poter essere premiati per il rischio operativo che affrontano, non lo Stato. Lo Stato non affronta il rischio operativo, al massimo affronta una parte del rischio finanziario, ma il rischio operativo vero è di chi sa fare. Quindi questo è quello che mi viene voglia di dirvi, senza entrare in dettagli tecnici di procurement, di come funziona il partenariato pubblico-privato, ma sapete che noi prendete un libro, lo leggete come funziona, quello è come funziona. Però, cioè, il succo del discorso è cercare di mettere insieme queste risorse, queste complessità, lasciatemi dire, è complicatissimo, trovando delle strade che facilitino l'incontro, perché dall'incontro tra i capitali e l'idea che viene fuori, cioè di cui poi abbiamo bisogno, cercando di segnare sempre e di ricordare a tutti i nostri imprenditori che il mercato va studiato, il mercato va capito. Non basta avere il prodotto, devi anche avere la forza di veicolarlo a chi è interessato a comprarlo. Devi arrivarci sul mercato, devi sopravviverci sul mercato. Una delle cose più stupide su questo poi mi taccio, che ho sentito dire recentemente da tantissime parti, è: ma quotiamo le aziende, quotiamole, prendiamole, portiamo tutte in borsa. Ma posso portare in borsa facilmente un'azienda che ha 13 dipendenti? Posso portare in borsa facilmente un'azienda che magari ha una tecnologia strategica per evitare che quello che scrivo, mettiamola facile, sul WhatsApp venga letto da qualcun altro? E chi è quel qualcun altro che lo legge? E sia un concorrente a livello strategico geopolitico? Cioè, capite che l'approccio al capitale pubblico aperto, diciamo la borsa volgarmente parlando, deve essere prima di tutto preparata. Non posso portare un piccolino in borsa, ci muore il giorno dopo. La borsa è un amante della memoria corta. Vai in borsa, oddio, tutti i giornali ne parlano. Il giorno dopo non hai i soldi per pagare una banca che ti dice quanto deve quotare il tuo prezzo, minuto dopo minuto sparisci, perché non esisti più. Quindi attenzione a dire le nostre aziende non sono quotate, meno male che non lo sono molte, sono piccole, eccellenti, prima prepariamole, diamogli fondi, mettiamo giù un bel fondo di private equity che li aiuti a crescere, non che sia una locusta. Un fondo come quello che ha in mente lui, scegliamo le aziende più promettenti, le finanziamo, le aiutiamo a diventare grandi, le rivendiamo a imprenditori che non siano ovviamente a loro volta delle altre locuste. L'azienda ha creato un valore, forse a quel punto puoi valutare se quotarla, non subito. Capite? Sono tanti gli aspetti che a volte anche giornalisticamente si sentono dire e si pensa che sia tutto semplice. Come vi dicevo all'inizio, il rischio. Valutiamo cosa stiamo facendo, a che rischi andiamo incontro. Spero di aver dato una risposta. Assolutamente sì, aggiungo che peraltro il settore come altri è un settore molto delicato, per cui andare in borsa è già un fattore molto mal visto, diciamo, da determinati sistemi, perché
parliamo di difesa, parliamo di osservazione dei paesi, quindi sono cose molto delicate, se entrerà la Golden Power, mille altre cose, per cui bene, mi è piaciuta molto. Io ve l'ho citata con WhatsApp la Golden Power, non vi ho detto che ci sono aziende che governano proprio la trasmissione. Noi dobbiamo stare molto attenti a chi compra in questo momento, non tanto quello che viene fatto, ma chi se lo compra poi. Dottor Sannini, avevo in mente un po' di domande, ma siccome so che tu non le ascolteresti, parleresti come si può dire, a rovinetto, ti lascio la parola e so che saprai soddisfare ogni tipo di... No, vai. Ci perdiamo. Non credo. Conoscendoti non credo che ci perderemmo. Allora, intanto buonasera. Mi riaggancio a quello che ha raccontato la conduttrice e parto proprio dal discorso di cosa può fare lo Stato per aiutare queste aziende. Purtroppo nell'esperienza quotidiana di guardare queste aziende si trova sempre questo problema culturale che le aziende dello spazio, come altre delle filiere italiane, vedono lo Stato come lo Stato stampella. Bisogna uscire in qualche modo da questo criterio. Nelle aziende spaziali si vede molto che realizziamo fatturati, EBITDA, ricavi andando a caccia di bandi, agevolazioni e finanziamenti che non sono investimenti, perché l'investimento è un'altra cosa. Di fatto a valutare questa azienda ci si troverà ad un certo punto a chiedersi: ma se tu non avessi questi bandi ASI, Agenzia Spaziale Italiana, ESA o altre cose, tu cosa faresti? Poi vai dall'imprenditore e gli chiedi: ma scusa, la tua tecnologia è ottima, perché non fai il mass market e ti muovi sul privato? E di fatto come operatore di investimento non è piacevole nemmeno una buona garanzia che sia troppo legata a finanziamenti statali o bandi agevolati. Secondo passaggio dove mi ricollego alla Leonella. Purtroppo in Italia per un certo periodo abbiamo pensato che con venture capital risolvessimo come una panacea universale tutti i problemi di crescita delle aziende. E ora, per esempio, nel settore spaziale ci troviamo in un market gap, quindi un punto in cui non c'è nessuno, dove ci sono le start-up che non diventano scale-up come Noveca, che a un certo punto per costi troppo elevati si impiantano, detto in termini terra, e poi c'è la media e grande azienda che in Italia non sono neppure tante. Ci troviamo con una platea di almeno 500-600 aziende sparse in tutta Italia, soggette a tutte le malattie tipiche delle PMI italiane, quindi sottocapitalizzazione, padronalità, nanismo, che a un certo punto la ricetta per far prosperare, come dice il libro, sostenere la crescita dell'aerospaziale in Italia, probabilmente è uno più fondi di private equity. Private equity non gestiti come fondo locursa, del tipo prendo l'azienda, la spolpo e poi vado via, ma private equity con un capitale moderatamente paziente. Perché il capitale è paziente, sì, il capitale può essere paziente, deve, soprattutto in questo settore che ha cicli lunghi, cicli di sviluppo lunghi, molto più della vendita al minuto è tremendamente costoso, perché mi ricollego ai discorsi che si sono fatti, che qui se cominciamo ad andare a un livello di sviluppo aziendale molto alto, qualcosa si può rompere e quindi non sarà ready to fly, come si dice. Però in questo caso la ricetta è unica: avere dei fondi di mercato dove lo Stato è abilitatore, e lo Stato può fare l'abilitatore
anche attraverso canali di investimento, perché nella parte dell'Italia c'è Cassa Depositi e Prestiti, in Europa c'è BEI e FEI, che hanno programmi di fondi, cose tematiche che permettono ad investitori terzi poi di investire su questa platea. La ricetta giusta si chiama buy and build, che significa compro, aggrego e creo quantificazione e valorizzazione di un portafoglio. Quindi le aziende non vivono più come nomadi, ma quella rete del capitale reticolare diventa nodale, quindi con concentrazione di capitale, con la possibilità di fatto di competere di più, di avere più rendimenti, e all'investitore, ovviamente, perché un fondo di investimento non è un qualcosa che investe soldi a pioggia come lo Stato, di avere nel momento in cui il fondo esce naturalmente di avere qualche moltiplicatore in più, quindi una gamma di valorizzazione più ampia di quella che c'è oggi. Bene, molto chiaro. Professor Bill, prego. Volevo solo fare una cosa brevissima. In realtà, ricollegandomi a quello che ha detto Leonella Gori rispetto a Basilea, noi abbiamo nel settore bancario un sistema di regole, che in particolare è appunto legato a Basilea, che serve per la corretta attribuzione del rischio in un soggetto bancario. Questo è un elemento nato come a tutela di tutti, cioè quindi a tutela del risparmio, quindi a tutela un tema di interesse pubblico. Questo sistema però è rigido. Infatti lo stesso Stato, ha creato un sistema parallelo che, così come carica di rischi per tutelare l'interesse della collettività, lo alleggerisce. Così esce tutto il sistema dei fidi, del medio credito e del consorzio fidi. Che cosa fanno questo sistema? Alleggerisce, ma su risorse pubbliche, non private, il finanziamento delle banche che invece sono private. Poi le banche si portano il loro profitto da una parte e lo fanno in quel modo perché c'è un pezzo di risorsa pubblica, quindi finanziata dal nostro sistema fiscale, che consente a quelle di fare quella performance. Allora io dico, in un settore come questo dobbiamo trovare un altro sistema abilitatore, quello che dice Alessandro, cioè il fatto che ci siano dei fondi di investimento che non è che danno solo risorse, anche per uscire dal tema del finanziamento. Non voglio entrare esattamente non mi pare questo il contesto di una serie di tecnicalità, però vuol dire che noi dobbiamo rendere sostenibile nel tempo e nell'erogazione del rischio un settore che, siccome è strategico, funziona in questo. Terzo, nelle start-up, cioè nell'elemento proprio iniziale, dobbiamo poi smettere di dare finanziamenti, ma dobbiamo dare alle imprese i contratti. Io mi sono trovato più volte in grande scontro, l'ultima volta è stata con il Comune di Roma, perché si creano questi soggetti, chiamiamoli con una parola che ormai è vecchia, di incubatori. Allora ho detto, se troviamo un'impresa buona, trova un servizio positivo, sviluppa una realtà piccolina, ma il modo vero per aiutarli è dargli un mercato vero, cioè troviamo un modo semplificato per dargli un contratto, non per dargli un finanziamento. Per questo però vuol dire, quindi forziamo una mano, e in un settore come Walter sa, come quello pubblico, dove alla fine le cose si fanno perché c'è un input dall'alto, non è che dobbiamo dare 200.000 finanziamenti, dobbiamo dare dei finanziamenti, ma a questi qui dobbiamo fare un percorso, e mi interessa anche capire la nuova posizione di Norega, un percorso semplificato entro certi sistemi per agevolarli a dargli contratti, cioè a dargli il lavoro vero,
Tanto l'origine, seppur scomposta, di questo tipo di domanda, è vero che c'è una domanda anche privata, ce l'ho detto anche io, però l'origine fondamentale è pubblica. Quindi non è che io dico che c'è l'origine è una domanda pubblica, ma questa domanda pubblica si comporta come un operatore totalmente privato. Non è vero, questa è un'ipocrisia. E siccome in questo particolare settore c'è un tema di socializzazione del rischio per rendere appetibile, inventiamoci un sistema anche banale, io lo trovo un po' rozzo quasi, come quello dei fidi e del medio credito, però in realtà che cosa fa questo sistema? È vero che rosicchia un pezzettino di costo di finanziamento alle PMI, ma fondamentalmente invece sostiene bene i margini di profitto significativi del mondo bancario che si scaricano di costi diretti e indiretti e sugli accantonamenti, sui sistemi degli accantonamenti. Ecco, non volevo essere polemico su questo, però è chiaro che pure lo Stato deve fare in questo settore essere un po' creativo e inventare sistemi nuovi. Quindi l'idea è quella che, faccio un nome a caso, un'ASI, che è l'Agenzia Spaziale Italiana, si preoccupi di veicolare, per quanto possibile nell'ambito delle regole europee, veicolare contratti reali, quindi creare vera finanza per le aziende che invece per i propri investimenti, per la propria crescita possono rivolgersi al mercato di private equity o quant'altro, che hanno una visione più costruttiva rispetto al fondo, ovvero sia allo Stato, per poter creare benessere e far crescere le aziende. Quindi avremo anche una selezione più seria rispetto a quella che è attuale del mercato, perché se io ho un ottimo rapporto con la banca oppure con, non voglio fare nomi, riesco a portarmi a casa dei finanziamenti anche a fronte di progetti che forse non meriterebbero tutta questa attenzione, quindi facciamo anche crescere una competitività più corretta all'interno del settore e aiutiamo davvero chi può crescere e portare valore a tutto il sistema e alle filiere. Mi pare che poi tu parli spesso di filiere e mi piace molto il modo in cui però io aggiungerei una cosa. All'inizio di questo processo, soprattutto a livello bancario, si può uscire della brutta malattia che è l'ancocentrismo. Per esempio, il Giorno Piemonte ha attivato un sistema di basket bond, quindi di obbligazioni rivolte attraverso il Piemonte, che nel nostro caso possono diventare delle obbligazioni di filiera. Obbligazione significa, come il colesterolo c'è il debito buono e il debito cattivo. Perché dobbiamo rivolgersi sempre solitamente alla banca quando con certi limiti di legge possiamo emettere, per esempio, un bond o quell'altro che ci aiuta anche con termini diversi da un mutuo normale a fare il nostro progetto e cominciamo ad avere a che fare con i mercati. Per esempio, Regione Veneto ha sottoscritto con la finanziaria regionale dei corporate bond, sì, ma ancora non si è cementata i mini bond basket che prevedono un accesso a un credito extrabancario di più piccola natura rispetto a un bond singolo essendo non che vado ad emettere quindi mettendoci sopra controgaranzie e Euribor e tutto, e non entriamo in questi discorsi che... Credo che questo che stai dicendo... Posso precisare una cosa certo. Su questo, perdonatemi. Solo perché è chiaro che quando si parla di questi strumenti, perdonatemi, voglio solo dire una cosa qui per fare un minimo di chiarezza, perché immagino che moltissimi tra voi abbiano un'idea molto chiara di cos'è un bond di filiera, cos'è un'obbligazione. Volevo solo dire in due parole. Stiamo parlando di modalità diverse di raccogliere soldi a titolo che è un debito, quindi quei soldi andranno restituiti a qualcuno. Il bond di filiera è un titolo di debito, prendi dei soldi a prestito, quindi li dovrai restituire comunque a qualcuno. Però ha delle condizioni che sono delle condizioni molto più sostenibili per una piccola impresa. Il risultato è quello, volevo soltanto dire, quando si parla a volte si dice mini bond, basket bond, ma
Se uno non ci lavora in questo termine, non vorrei che si perde dicendo ma di cosa state parlando. Sono strumenti di debito che sono emessi in un canale fuori da quello bancario, esatto, preciso, che ci immaginiamo tutti andando a chiedere quanto costa il mutuo per la casa, ecco, è leggermente diverso come canale, è fatto più tra imprese, è più sostenibile, pur restando come natura comunque uno strumento che è uno strumento di debito, quindi di prestiti di soldi che poi dovrai in qualche modo restituire, però con una possibilità di restituzione molto più consona per le aziende che sono piccole e rischiose. Solo questo, perdonate. E oltretutto non imbratta la centrale rischi, perché uno dei problemi è che non è sempre quella parola che parlando, il bond è sì un debito, però in qualche modo non ti va ad inficiare la possibilità di avere altro credito attraverso il sistema bancario. Io sono stato un tifoso dei mini bond dal 2013 appena usciti, però in certi casi come il settore spaziale, che è un posto dove le commesse sono lunghe, se ne possono confezionare di vari tipi, ricorsivi sul progetto che seguono l'avanzamento lavori, quindi gli strumenti ci sono. E un altro tema probabilmente è la mancanza di una certa educazione finanziaria anche forse dei consulenti che girano per le aziende. Anche questo può essere. Io volevo dare la parola a Walter Cuneo, che vedevo interessato all'argomento in modo particolare. Sì, perché bisogna un po' calarsi anche nella realtà, perché ci sono due aspetti. Uno, che bisogna prima di tutto difendere le aziende, perché se tu una grande azienda, senza la grande azienda le piccole aziende non vanno da nessuna parte, la filiera non esiste. In Piemonte è stata creata grazie al fatto che hanno fatto i contratti. I programmi STEP, l'unica regione che l'ha fatta, ha finanziato sviluppi tecnologici mirati a una certa visione ed erano contratti. Due, se tu la grande azienda la dai in mano a delle corporate che non hanno nessun interesse a rischiare e poi tu fai i soldi dell'ASI, vengono la decisione di come spenderli, si tornano in Italia, ma decidono dei manager che non sono italiani. E questo vale ed è difficilissimo portare avanti la visione che tu hai all'interno dell'azienda. E poi scordiamoci che, e lo stiamo vivendo perché oggi anche le istituzioni chiedono un co-investimento da parte delle aziende. I nuovi programmi chiedono dei investimenti anche forti su programmi altamente a rischio, dove forse tu trovi, anzi senza forse, perché l'ho vissuto personalmente, trovi chi vuole investire, non tanto in Italia, è più facile trovarlo all'estero, che se poi sono gli stessi che investono nelle iniziative di Musk, di Bezos, di Axiom e di tutti questi, che raccolgono centinaia e centinaia di milioni su delle iniziative altamente rischiose, però li trovi, ma poi nessuno a livello delle grandi coppie vuole rischiare, prendersi il rischio di come va a finire l'investimento, anche perché poi la borsa, il discorso di prima, se sei in borsa poi non ti premia assolutamente da questo punto di vista, soprattutto su programmi che hanno una visione sui 10-15 anni. Quindi va un po' cambiato tutto l'impostazione. È chiaro che la grande azienda ha le sue strutture e ha le sue regole. Le piccole aziende oggi in Italia hanno sicuramente bisogno di avere, ed è quello che hai analizzato nel libro, la situazione delle piccole aziende, ma hanno una difficoltà enorme a investire sul prodotto, avendo i contratti o in previsione di essere pronti ad acquisire certi contratti. Però oggi è difficilissimo farlo, anche quando, come le aziende come quelle di Marino, che ce ne sono tantissimo, solo in Piemonte. Io sono vicepresidente del distretto spaziale piemontese, abbiamo più di 120 aziende iscritte, ma c'è un potenziale di almeno 400 aziende solo in Piemonte aerospaziale, che hanno nel loro business anche l'aerospazio. Sono disponibili molte, facendo filiera tra di loro, non la singola azienda di 13 dipendenti, ma facendo squadra tra di loro a investire su delle iniziative, ma è difficilissimo perché il discorso fondamentale è ci sono i contratti dove poi tu puoi avere un ritorno dall'investimento. In Italia diventa molto difficile, molte stanno guardando anche all'estero,
però all'estero non sei competitivo perché tu non riesci ad andare a competere con delle aziende che hanno una facilità di raccolta di investimenti anche a rischio e con regole anche diverse dal punto di vista legale. Cioè, tu qua, se tu hai un fallimento sulla tua iniziativa, sei un fallito. Se lo fai negli Stati Uniti succede e ricominci da un'altra iniziativa. Insomma, il Presidente degli Stati Uniti non ne ha fatti tanti. Ne ha fatti 21, credo. Ed è diventato Presidente. Il Presidente degli Stati Uniti e nessuno lo definisce un fallito. La realtà è molto complessa. Con questa iniziativa non è solo dare dal punto di vista degli strumenti e cercare di cambiare la mentalità e l'approccio, perché comunque il management mediamente non ha quella mentalità di andare su questa strada, si aspetta le commesse dal governo, si aspetta le commesse dell'ANI, le commesse dell'ESA che sono tranquille tra virgolette, ma sono sicure, non hanno il rischio di impresa. Certo, infatti mi è piaciuto quello che ha detto anche prima Alessandro, bisogna ricomporre le filiere, fare tutto quello che dice Walter Pugno, ma soprattutto bisogna far partire un'educazione finanziaria seria nel sistema, perché sono tutte aziende che sono nate nell'impresa, nella voglia di fare, la bellissima idea tecnica, ma la bellissima idea tecnica se poi non la finanzi, non la gestisci sotto il profilo finanziario, vai dritto sul muro e diventi fermi. Infatti aggiungo che Volare Alto, il libro, è nato di fatto per essere un manifesto programmatico per poi il braccio armato di investimento, che speriamo di averlo tra qualche mese. Abbiamo avuto qualche intoppino, come Elon Musk ci ha scopiato qualche razzo, però ci arriviamo. Quelle sono le esperienze che ti rendono più vicino all'azienda, che ha tanti intoppi e quindi anche chi finanzia deve sapere che ci sono gli intoppi ogni tanto. Sì, a forza di scopare la stima. Alessandro, non è per difendere Musk perché è un concorrente, però è pianificato il fallimento, cioè non è che avviene, è fatta proprio l'impostazione che ha dato lo sviluppo del prodotto, che è basato sul provare e poi migliorare. Sul fallire. Forse nessuno se lo ricorda, ma l'approccio spaziale dell'Unione Sovietica era così. È ancora nella mentalità dell'ingegnere russo, è più la prova sul reale che non l'analisi ingegneristica che ci sta dietro prima. Quella viene dopo. È un approccio. Sì, un modo completamente diverso dal nostro. Tu lo fai in Europa, non lo puoi fare. Allora l'altro ho capito di che era l'approccio di qualcuno da russo. Ma non entro dentro questo, che è meglio. Bene, volete fare qualche domanda ai nostri autori? Qualcuno è interessato a qualcosa di particolare? Credo siate disponibili 2 minuti al volo, ovviamente, perché abbiamo tirato abbastanza. Volete comprare una stazione spaziale? C'è lui. Volete comprare un banco da test di missili, neocampi orari, lanciatori nuovi e anche semi-usati. Chilometri zero. Fermati all'acquisto del libro. Ecco, direi che se tutti acquistano il libro già abbiamo aumentato le potenzialità della finanza. Come diceva Gordon Gekko nel film, adesso comprate il mio libro. Esatto. Ma credo che lo compreranno perché li avete ben motivati, mi pare. Bene, grazie a tutti voi. E comprate il libro. Voliamo alto tutti con Alessandro e con la Leonetta. Grazie molto.